ਕੱਟੇ ਮੋਤੀ ਜ਼ੁਲਫ ਦਾ ਫੇਰ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਬਣਦਾ ਫੁੱਲ ਆਪਣਾ ਤਨ ਜਰਵਾਏ ਪਹਿਲਾ ਫੇਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਗਲੇ ਦਾ ਹਾਰ ਬਣਦਾ Le scarpe sono considerate sporche, quindi vanno tolte, ti danno il numero e qui puoi mettere le scarpe. Qui c'è l'hangar, quindi il cibo gratis, va distribuito a tutti i partecipanti. Vanno dati anche i dolci, le palle gialle. I Sikh sono venuti da tutte le province del Lazio e anche dalle altre zone. Questo è per le scarpe, lasci le scarpe, ti danno il numero. Le scarpe sono considerate sporche, quindi vanno lasciate qua. E che Besacchi avete organizzato, sta andando bene. Ciao a tutti, oggi siamo qua a Roma, Termini, zona Piazza Vittorio, stiamo festeggiando Besacchi, la festa religiosa della comunità Sikh e siamo in tanti, la piazza è veramente molto colorata, bellissima. Grazie. Ok, grazie.